SIGLA Hai imparato la lezione, pezzo di merda? Se sparisce uno di voi non se ne accorge nessuno. Noi qui ci siamo nati, sai? Ci conosciamo tutti. Possiamo prendervi uno ad uno. Donne, bambini, non me ne frega un cazzo. Così come abbiamo fatto con voi due. Io lo so che non vedi l'ora di uscire di qui per vendicarti. Ma se lo fai, daremo fuoco a tutta la palazzina. Con voi dentro. Sligalo. Vieni qua. Tienilo d'occhio. Carichiamoli sul furgone. Li rispediamo nella fogna. E vediamo se hanno ancora voglia di farci la guerra, questi pezzi di merda. che cazzo. Muovete quella putta! Ehi, calmati, metti giù la pistola. Non ti conviene? Se ammazzi uno di noi, non ne esci. Avrai la polizia addosso. Cazzo. Un colione come te. E mi paese vivia in la calle, hueviputa. Io si se lo che è passare, hambre. Pertenezco a la misa da de los nueve anni. Nueve anni. Mi hanno dato una pistola. E da due anni, avevo già ammazzato a quattro persone. Noi diamo la vita per la misa. Muovete, hueviputa. L'ultima volta che ti lascio vivo. Muovete, hueviputa.